Lei sorride di rughe. Finalmente lo ritrova. Dopo mesi. Fratello. Per festeggiare. Qualcosa di nuovo. La multinazionale svedese fornisce sogni a poco prezzo. Il piano di Cotturo luccica. Il lavoro dei tecnici è rapido. Subalpalti a ore. Operano nell'urgenza. Buongiorno. Buongiorno. L'idraulico supervisiona e si congeda. E tornerò più tardi. Non è vero. Il pomeriggio non prosegue oltre. Alle 13 c'è ancora tempo. Alle 14 pure. Poi c'è solo una grande mano invisibile. Sono nel mare del naufragio volontario. E incognita è la rotta per il nuovo mondo. Finisterre che scava nel profondo, da lontananze immemori, le danze delle onde e il sale, lo scafo scricchiolante, il male di un'aperta solitudine in cui l'occhio come relitto affonda. Solo mare, capitano! Nulla. Da giorni e giorni e notti, liquide come pensieri e nitide, com'erano i miei occhi. Avevo gli occhi azzurri, me lo ricordo ora. Non sono una donna, sono un bandito! Non ho mai saputo cos'è l'economia domestica. La bancarotta mi suonava meglio. Le mie amiche raccoglievano punti per vincere posate, scaldavivande, tovaglie ricamate. Io sono riuscita a perdere il servizio buono della nonna. Apparecchia, sparecchia, tutta fatica inutile. Mentre il basilico avvizzisce, il vaso e la muffa abbraccia le pareti di casa, si alternano euforici di addio. Addio, l'ultimo piatto scappato all'estero con il suo cucchiaio. Ho perso la voglia di scrivere, ho frequentato troppi poeti. In fondo ho perso, non è altro che perdere la vita. Ti danno la vita e perdi il grembo, il luogo dell'idea, un cosmo possibile. E poi, urlando, nasce. Perdi l'infanzia, i denti, l'andatura. Perdi la giovinezza, i genitori, i sogni, il primo amore. Perdi il lavoro, la casa, gli amici. Perdi i documenti, la gioia di vivere. Perdi chi ami. E a volte ho perso il rispetto di me stessa. E perdi, sì, perdi anche quello. Anche se le rogne non te le cerchi tu, perdi lo stesso. Una scarpa. Una scarpa sola. Una scarpa sola in mezzo alla erba alta, oppure sotto un ponte, caduta da un burrone. Una scarpa persa. Potrebbe essere una fuga. Potrebbe essere una perdita. Potrebbe anche non essere. Invece è una scarpa. Attorno a lei il mondo fa. Una gigantesca cicala
nascosta dietro alla notte. You haven't hankered. You won't understand. Don't weep. The sunstroke hits highs, and the orange color are rough between the cloud and the town. Black leaves oscillating with the silver streams before the torch of light is out and the bird goes and comes. It won't land on the elf. No, and not on the stone. E gli uomini corrono, inseguono il loro passato. È un ragazzino. Dietro ciò che sono stati, corrono domani. Dietro ciò che potrebbe essere, correvano ieri. واللون البرتقالي ينفلش بين الغيمة واللسان أوراق سوداء تتمزه مع الليوت الفضية قاب الانتفاء مشعل الضوء والطير يروه ويجيء لن يحط على التراب لا ولا على الحجر ما من ورقة زيتون ليعود بها فوق طاولة البحر المحدودة أخرست الأصداف مال الغصن باتجاه براسل الشتاء خوفا من لظعة الربيع يغبي والأبدية يصعد بوجه الزمن يمشي رأسي من دون إذن مني يستمر على العطش حتى المارولا الأخضر والمراجع المريمين Poi c'è solo una grande mano invisibile. A volte la fine si annuncia con scricchiolini che bussano alle porte della coscienza. Prima timidi, discreti, poi pressanti, inequivocabili. Non voltare la testa, non tapparti le orecchie, vieni, è ora di andare. Lancia l'ultimo bacio all'azzurro e seguimi, dissolviti. Torniamo all'origine. Alle 14:15 la mano è stanca di agitare la sua ombra. La mano afferra e scuote. Il veleno agisce. Lo scoppio è un ruggito. I muri foglie secche che tagliano e schiacciano la vita. La casa esplode e crolla, inghiottita dal fumo. Fratello, nemmeno il tempo di un saluto. A che serve urlare? Perdi lo stesso, se non salti gli ostacoli e scavalchi il confine, perdi e tu sei sulla strada, perso, il tuo Dio, il tuo io, tutto ciò che è mio, amici, sangue, ormoni, la possibilità di dare la vita, perdo cellule,
dati, memoria, la vista, la voglia, il senso. Sette miliardesima vita umana. Tutto gira, gira. Gli accordi fondamentali di questa sinfonia, di primavera e autunni, mi perdo in inverni più lunghi del previsto, mentre le fragole maturano. Ma che serve urlare? Avevo gli occhi azzurri, me lo ricordo ora. Bandito! Ora che sono grigi e non mutano colore, non cambiano più al salire del vento. Ma una volta, sì, una volta i miei capelli erano biondi come luce tra le vele. Me lo ricordo ora. Avevo una mente sveglia e voglia di viaggiare. Amavo la forma delle cose senza necessità morale. Ero leggera e forte, di quella forza giovane e aggressiva, spinta in avanti a battere le onde, a farti scudo, marinaio dalla mala sorte. I demoni marini non turbavano il tuo sonno e libera da sirena era la tua veglia. Ma ora, marinaio, il legno è consumato nel verde di altri mari, affonda la tua chiglia. Sei là che cerchi quella che solo io sono stata. Ti resta tra le mani un guscio di conchiglia. Un giorno la miseria è venuta a farmi visita e si è seduta sulla cappa del camino. Un tozzo di pane. Un tozzo di pane. Nella madia sopravvivono soltanto briciole indigeste. E la cucina degli spiriti, dei mancati tovaglioni, dei segnaposto rotti. Perché ho lasciato andare? Perché ho lasciato andare tutto? Perché non ho più usato il detersivo? Perché ho smesso di arieggiare? Pulire non è una cosa che mi riguardi. Apparecchia, sparecchia, apparecchia, sparecchia, apparecchia, sparecchia, apparecchia, sparecchia. Tutta fatica inutile. There is no olive leaf to come back with. Above the limited table of the sea. The shells have fallen. The branch leans toward the close of winter, for fearing the single spring. It was romance eternity. Happen in the face of time. My heart works without my consent. The pearl goes on until the green apron and the sage magic. Gli uomini corrono. Inseguono il loro futuro. È un ragazzino. Degli uomini corrono. Inseguono il loro passato. È un ragazzino. Dietro ciò che sono stati corrono domani. Dietro ciò che potrebbe essere, correvano ieri. Il ragazzo è diverso, non parla la loro lingua. Il ragazzo è capace di sognare un altro mondo. Il ragazzo corre per continuare a sognare. Non ha avuto molti ieri. Se resta, non ci sarà. Forse domani. Una volta le domestiche vivevano chiamandomi.
E dove sono finiti adesso che c'è bisogno di loro e dei loro scovolini? Ah, che schifo! E perché dovrei tenere il fazzoletto in testa? Che schifo! Me lo sfido e me lo metto sulla bocca! Non sono una donna, sono un bandito! Sono un bandito! Pronta a tutto! Un bandito! Con uno straccio si può cambiare il mondo! Con uno straccio si può cambiare il mondo! Un applauso! Un digestivo per questa partenza. Hanno prenotato un posto sulla scialuppa, anche la pentola a pressione, il cavatappo e pure i nudi di plastica. Prego, da questa parte. E siate rapidi, prima che io dia il via al grande... Salteremo insieme, senza eccezioni. Senza eccezioni. Salteremo insieme. Salteremo insieme, senza eccezioni. E la scarpa ambasciatrice di tutti. Le altre perdite. La troverai sola, senza compagna. Una scarpa senza compagna è persa. Serve solo a ricordare che qualcuno se n'è andato. Tu aspetta, aspetta, vedrai che torna presto. Ma nel frattempo si è fatta alba. Al mondo torno a lei, come una cicala immensa, nascosta dietro la notte. All'inizio la scambierai per la scarpa di un altro, dopo la riconoscerai, la tua scarpa grinzosa. Avrai voglia di nasconderla in cantina, dietro le tende, l'umido. E il buio attutiscono la perdita. Ma questa scarpa la trovi sotto il sole, in mezzo all'erba alta. Attorno a lei c'è un silenzio liscio di cicala. Al mondo attorno a lei. Ho perso un giorno tutte le mie poesie, parole che non ho dato, e se date sono tornate. Tutto quel che si dà non si perde. Non perdo la retorica, ma quando avrò perso anche la vita, rimarrà di me quel che ho saputo dare. Nessuna via, nessuna via, nessun ritorno, non un destino, niente. La tua perdita è definitiva, non ha senso. Un giorno la scarpa ti ha lasciata e non ti ha chiesto se avresti avuto freddo. Se c'è qualcuno al posto suo, se la mancanza ti fa bene, ora che la vedi, ricordi. È stato un incidente, ma lei non ha un'assicurazione. Ma lei non ha un'assicurazione. Io? Ma lei non ha un'assicurazione. E tanto se respiro. Il procuratore invece sostiene. Ma non è stata una fuga, è stata una perdita. Non è stata una fuga, è stata una perdita. Se la guardi bene, la riconoscerai.
Chi mai lo saprà? Vedrai che la riconosci, la tua scarpa sbiadita. Fa tutto attorno a lei, come una cicala infinita, nascosta dietro la notte. A che serve urlare? Lei piange di rughe, alle lacrime di polvere e sangue. Non c'è modo di congelare il tempo? Nessuno che possa cancellare una decisione inutile, correggere un dettaglio? Parlano i mattoni, le finestre divelte, le poltrone squarciate. Una domma, una donna geme. Un cielo di calcinacci mi è caduto in testa. Un uomo alla fronte tagliata. La fioraia ripete solo una frase. Le piante hanno tremato. Lei, sotto il peso dei muri, continua a chiamare. Fratello! Fratello! Non sa che è morto. Non sa dove si trova. Quella non è di certo casa sua. Forse è un abisso. Forse un incubo. Un tubo fuma come un muzzicone. Sì, è un immenso portacenere. Grazie a liberarti per tutto questo, grazie a voi perché ci siete, grazie a queste splendide donne.